Si chiamano primarie civiche e sono una novità assoluta per il Veneto. Nel 2014 Mogliano sceglierà il nuovo sindaco e due liste, Verso Nord e Mogliano Voltapagina, hanno deciso di unirsi nel nome Cambia Mogliano per proporre candidati scelti dai cittadini. Chiunque si potrà candidare entro le ore 14 dell'8 novembre. Se i candidati saranno almeno 3, attualmente sono 2, il 1° dicembre consultazione popolare. Queste primarie civiche, l'abbiamo detto anche prima, hanno semplicemente come regola il fatto che non debbano esserci ex sindaci di Mogliano che possono partecipare e non debbano esserci simboli di partito, per cui chiunque però che possa provenire anche da altri partiti basta che si spogli della casacca del proprio partito può partecipare a titolo personale. Cambia Mogliano decise di presentarsi nel Parco Primavera, davanti al centro giovanile abbandonato all'incuria e al degrado. Alcuni sostenitori vengono da esperienze in partiti tradizionali, specie di centro, ma questo nuovo progetto sarà trasversale. Io indubbiamente ho un'esperienza anche come candidata alle ultime politiche per Scelta Civica, però lo spirito con il quale mi sono approcciata anche all'esperienza politica in Scelta Civica è proprio un superamento delle vecchie logiche partitiche. La verità è che siamo assolutamente trasversali. Il desiderio è soltanto che Mogliano sia finalmente liberata dagli orgogli ad alti livelli. Nessun compromesso con i partiti ed esclusa ogni alleanza, specie con l'attuale amministrazione. Peraltro bisogna rilevare che negli ultimi 8 anni è stato sindaco un'unica persona, sostenuta prima dai partiti di centrosinistra e poi dai partiti del centrodestra, e il risultato ce l'abbiamo sotto gli occhi tutti noi moglianesi. E mentre in città si profilano comunque candidature a sindaco degli schieramenti di centrodestra e centrosinistra e escono allo scoperto altre liste civiche, chi aderirà a questa novità delle primarie civiche dovrà firmare un impegno. Il suo destino è, se vince, essere sorretto dagli altri e se perde sorreggere chi ha vinto, con lo spirito di collaborare rimboccandosi le maniche.